Siete pronti per il finale di Resection, raga? State per vedere uno degli episodi dove ci si incazza abbastanza facilmente Questo, credo sia il massimo che abbia mai fatto, cioè Non vi lascio il video L'abbiamo fatta, siamo arrivati a questo livello finale, raga Non lo sapremo mai Dovete morire, tu e le bombe di mer Allora, ce n'è un altro, credo, di livello, non è l'ultimo Io ci spero vivamente che sia l'ultimo, perché Perché, perché mi danno sui nervi Ma tanto sui nervi, proprio Qualcuno ha voglia di spiegarmi come dovrei Ma come? Ah, forse Ah, sì, ok, ok Calmi un cazzo Non è possibile, ragazzi, l'esasperazione Raga, non ci sono trappole, però mi cago addosso Adesso a saltare, abbiate pazienza Cos'è quella roba lì? Vai giù, brava Ecco, perfetto, sentite No, no, non lo sapevo, lo sapevo, lo sapevo Già, giuro che lo sapevo, mi ammazzerò da solo Appunto Che nervoso, raga, è una cosa impressa Giuro, non potete capire quanto sono incazzato Puoi puparmelo Ma perché? Dai, non, allora Non ha senso neanche mettere tutte Sentite, basta, io non ce la posso Veramente, chiudo qui Ragazzi, mi verrebbe davvero da chiudere qua È impossibile Cioè, è una cosa impossib... Non lo so, chiamiamo Goku un'onda energetica? Facciamo qualcos'altro? Dai, intanto non ci sono abbastanza trappole, mi pare Perca troia No, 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 ok, ok Cos'era? Ok Adesso non rompete mille... No, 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 cos'era? Perché? Da dove è spuntato questo? Potrei... Io non mi butto lì Mi vado direttamente più avanti Lo so già che se non succede qualcosa Voglio solo arrivare alla fine Voglio solo arrivare alla fine E poter dire Ho finito sta merda Non voglio nient'altro Ok, ok Raga, bene Veloce Al volo, al volo, al volo Minchia, che culo Che peccato però che non ho preso quelle che dovevo prendere Porca la... Brava rassita Sarebbe figo una volta, raga Sarebbe figo non morire Questo sarebbe veramente figo Sarebbe veramente figo Sì, perfetto, l'ho preso Ce l'ho fatta Minchia, miracolo Sarebbe veramente figo riuscire a fare un livello Senza morire neanche una volta Lo so che è impossibile, lo so Qualcuno nel mondo ci sarà riuscito almeno una volta, credo Che culo Lo sapevo, lo sapevo Infatti ti ho fottuto la stragrande E questa è un'altra Genio Eh beh Cosa ho schivato Ok, allora, fermi un attimo No, niente Non c'è E allora non è possibile Cioè, sono riuscita a trovarle troppo Le però non ce l'ho fatta lo stesso È impossibile Allora, calmi un attimo Ok, perfetto Devo fare in fretta Vai, vai, vai No, no, no C'è ancora l'orsacchiotto di prima Ma no Adesso quello No, no, no Non è impossibile Non si può Una volta arrivato lì Non si può saltare Porca troia Ma perché non... No, raga Ma non ho capito sta cosa Niente Ok, bravo Un salto dovevi fare Non è difficile Senti, Winnie the Pooh Non facciamo scherzi qui Perché già sono in mezzo di incazzato Quindi No, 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 no Tu hai capito un cazzo Bravo Sei fermato Sei fermato No, no Cosa fai? No Vi sembra normale? 2014 dichiarata ufficialmente Guerra agli orsacchiotti Perché sono dei pezzi di merda Cioè, so anche come si fa sta parte, raga Perché è semplice Cioè, devo saltarli sulla testa Così E poi E poi devo cadere giù Perché sono un coglione Ti muovi, testa di... No, no Ok Sì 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 Minchia, impossibile Mezz'ora Ecco Se salto là sopra muoio Convinto proprio Quindi devo andare tipo Più avanti Invece no Cazzo C'era un Power Ranger C'era un Power Ranger Merda Non avevo visto il Power Ranger Ok, voglio provare a fare una cazzata Perché so che non ci arrivo là sopra Raga Fermi un attimo Cosa cazzo ho fatto? Perché ho preso questo Cioè, no Io non volevo fare così Volevo fare tipo Così Sì Ha funzionato Ok Questo volevo fare Ma perché mi è arrivato un fantasma? Cioè, no Ma se io Sì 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 Ah, io uso Cosa cazzo è stato? No, devo combattere veramente Mi ha anche fatto abbastanza al culo Fantastico Ce l'ho fatta ragazzi Non so Non fatemi domande Dopo mezz'ora di tentativi Ce l'ho fatta Va bene così Il personaggio mio era il più scasso di tutti Fantastico Ancora Stage 10 No Non voglio più fare un ca... No, fermi Basta Non me ne frega niente Non faccio più una sega Non posso crederci che ce l'hai fatta così lontano Love fart Ah già Che dovevo recuperare il melone Cioè, ovviamente ragazzi Tutto sto casino è per Recuperare un melone Un melone Ah, io adesso questo Me lo porto su Cosa? Dovevo andare lì sopra, credo Però Si è buggato Meglio così Ok Sì Ce l'ho fatta Allora Grazie ai bug Per una volta mi sono serviti a qualcosa Devo andare all'altra scala Perfetto Niente di più facile Stronzate Ah, ecco Mi sembra Mi sembrava strano che ci stessi riuscendo davvero Devo fare Ah, lancio la gallina Fammi un attimo Ok No Eh, sì, sì Grazie Dov'è il mio premio per l'intelligenza? Ah Ok Perfetto Adesso come cazzo torno su Grandissimo Adesso dovrei tornare indietro Perfetto Mica ce l'ho fatta Non ci posso credere Adesso riesco a morire No, perché Meglio che sto zi Ce la si può fare Vai Sì Sì, sì, sì Ok Che botta di culo Ok, perfetto Raga Perfetto Cosa sono? Cosa è successo? Cosa sono qui quasi? Veloce Ma mio Dio Quanto tempo per Eh, sì Muovi De retano Bre Perfetto No, niente Sì, sì Devo andare di su Non devo andare di su Devo saltare prima No, niente Adesso Giuro Non ce la farò Mai più Mai più Ce l'ho fatta la prima volta Poi basta No, no Cosa, cosa ho Peccato Cosa? Cosa ho preso? Ok Cioè, mio Dio Santissimo Mezz'ora E ce l'abbiamo Devo nuotare Cioè, in questo castello c'è anche l'acqua Fantastico Mamma mia Se avessi fatto più dieta Ci saresti passata in quel buco Vai, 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 vai Vai, vai, vai Perfetto Perfetto Così Grandissima Ok Veloce Mio Dio Sì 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 Fortunatamente ce l'ho fatta Ho saltato un livello a caso L'ho fatto a minchia E sono riuscito Qualche volta non riuscire a vedere il pavimento è una buona cosa Vuol dire che c'è il pavimento C'è un pavimento invisibile Fantastico Devo andare a culo Conoscete tutti le mie botte di culo Quindi riuscirò Mi dicono che è leggermente impossibile fare una cosa del genere o no Sì Sì Veloce però Oddio Oddio Qualcuno c'ha degli occhiali a raggi X o qualcosa del genere Perché non si può No Ce l'ho fatta ma inizia L'ho trovato L'ho trovato Allora devo andare prima Allora fermi un attimo ho capito Vado di qua Poi vado No No Merda Sì Sì Ok Ok Sì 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 Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Regà ce l'ho fatta Basta Ce l'ho fatta Ho beccato un coso a caso Meno male che riparto di qua Se hai ringraziato il Dio Ho vinto Ho finito Basta Ho finito Adesso ho finito tutto Frega niente Ok Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Ancora Quanti ce l'ho Sono bassa Vi prego Finale Finale Basta Fatemi Tu sei la troia Che mi ha rubato il melone Maledizione Cioè hai fatta arrivare così lontano Ma tu non hai le ali eri Molto male Molto male Ti prendo abbastonate Poi vediamo chi dice molto male E scappa E ha volato via No ancora tu basta E cavaliere dello zodiaco Usa questo Cos'è Che cazzo è sta roba Oddio Un cavaliere dello zodiaco Mi ha appena regalato una navicella spaziale Cos'è sta roba Oddio Fermi na Che cosa Sono già morto Non ci avrei mai creduto Che sarei arrivato fino a sto punto Sta cosa È da È da ricordare Merda No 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 Brava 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 Fai la brava bambina Perfetto Veloce Veloce Non muore però Che troia Eh vabbè non ce la farò mai Cosa fa Cosa fa Ma che sei troia Muori Quanta roba spara Stati Hai rotto le bambine Ma com'è che io con un colpo muoio E lei ce ne vogliono 45 Non vale Cioè Come la schivo sta roba Cazzo Sì sì ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Merda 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 No no Mio dio Mi ha bruciato il culo Ma sono vivo Regà Regà Veloce Ma muori Cos'è Oh santi dio Mori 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 Manca poco No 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 Guarda quanto Guarda quanto mancava Quanto mancava Regà ma Manca di nuovo pochissimo Ma porca troia Ma perché Sto boss era Più difficile in tutti i livelli messi insieme Che ho appena fatto Ce l'ho fatta Non ci posso credere Non ci posso credere No No Quattro fottute tacche Quattro Quattro Cazzo Una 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 Veloce mori mori Cazzo una Veloce Non muore Non muore Sì Sì Mi ha regalato il melone Il mio melone Il mio melone Il mio fottuto melone Sono dovuto andare a calmarmi Regà perché stavo morendo Giuro è una cosa assurda Non credevo di riuscirci Giuro Non ci posso credere neanche io Cioè dovrò riguardarmi i video 20 volte Perché è assurdo Niente raga Comunque se il video è piaciuto Come al solito Lasciate un commento Mi piace Anche la pagina di facebook E come nei video Trovate nella descrizione Se non siete ancora i siti Iscrivetevi e noi ci vediamo Nel prossimo video Bene ragazzi Grazie a tutti Grazie a tutti